Peggy 16 Lo chiamano Il Viaggiatore Ci osserva dall'alto Una sfera misteriosa Veglia in silenzio Sull'ultima città della Terra Al di là delle nostre mura Una vasta frontiera Popolata da forze sconosciute E letali I pianeti del Sistema Solare Ci sono stati sottratti E attendono di essere reclamati I nemici ci raccontano Ogni giorno più forti E ora Dobbiamo fare una scelta Possiamo rinchiuderci Al riparo delle mura O reagire E sfidare i nostri nemici Siamo guardiani Noi combatteremo insieme Affronteremo il nostro destino E diverremo Leggenda Grazie a tutti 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 Grazie a tutti.